Bacchio, ero su se do in switch Morto Che cazzo è il secondo? Sulla Rodation Sulla Rodation di Silla Travenza e Kosski Hanno brezzato, hanno brezzato lo stesso Eh, travenza non incontri Uno due sopra e uno inside Guarda sul ping e te lo fai Si usa sopra Sta piuzzando i test Sta piuzzando i test Spostato, spostato E' arrivato porta main E' arrivato in due Porta main Qua' è il fudge? Un brand Vengeance Bravo, grig Eh eh, gloria Tu non so qui Non so qui Il mio L'arrivo Il mio Stato, il mio Il mio Il mio Stato, il mio Stato, il mio Bandito No, qua 2, 3, no Termite morto Ace Ok Osa e Tata Fatta oza Morta Zofia Prova ad andare Sissi se riesci Morto bridge Ce n'è anche Osa E ho provato a farlo Una yellow avrai needle E' morto E' morto E' morto E' morto Pronti tutte e due Sotto Sotto Dove? Posso dire se scende a yellow Planta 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 E' morto E' morto E' morto E' morto E' morto E' morto Perfetto E' morto E' morto E' morto Groucho E' morto C'è le main, hold up Ace dead Chi ha hanno con le smoke? 15 secondi Main, laundry Gira freezer, gira freezer Laundry E' entrato, morto No, bro, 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 che cazzo planti? Merda L'altro dov'è? Cos'è blu? He's below, just go get the freezer and plant Watch out for the impact Plant or trash 50 90 Porcodio e sotto Avete 5 secondi Merda, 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 merda Fuga Sì, c'è la red, c'è la red Sono Cocktail Tieni red Tieni red C'è la red Stallo, non c'è la red Bravo Diffuser in trading Uno Stadi Morto Stadi Injured, morto ужri injured Allora Quanto? Sfuso il gioco Solo un in alto Sfuso il vendetto, bancone Sì è Fri Morto bancone Appendi il def Appendo io Sta plantando 50 Cade C'è una zami, c'è una zami C'è una zami C'è una zami Io ho giocato da solo, cazzo C'è una zami Bravo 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 Ma c'è un server morto Red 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 Green Green Doors Doors Green Doors Red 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 Dentro bedroom! Dentro bedroom! Va davanti il closet, davanti il closet